Dunque, nuova avventura, il boia Dobbiamo uccidere due servitori Beh, l'arco con furia, regà Quanta roba Buderone sta già avanti, dove sei io? Io ho liberato due servitori da dentro alle gambe Ah, vabbè, vuoi giocare da solo Ho scherzato Sono io questo indietro, sono io questo indietro Fighi le spiagge, fighe, fighe Go home apocalypse, you are drunk No, no, Apo è affilatissimo ancora, regà Apo è super affilato Dobbiamo liberare altri tre servitori Qua c'è un evento pubblico, vogliamo fare? No Come li liberi, oh? Si reagisce Ah, l'evento non c'è ne frega niente No Attenzione, mattello del prodigio Roba leggendaria Ce l'hai dietro, Fabio? Allora, cavolo Questo? Quello è il... Il bomba roca Quello si vede dal posto, si vede dal posto Si dirige ai passi fondi Stai, fondi Quello è il boss L'arco con furia mi garba molto Mi garba musho Ah, io sono davanti Oh, quanti sono? No Diecimila in testa, regà Ma che sei arrivato? Io mi sto divertendo un po' con l'arco Stavo provando Il boia Scusa, la taglia del ragno Tu hai bisogno Scusami Dobbiamo fare i cosi Come si chiamano? Visitori perduti Bisogna trovare la mannaia Immagino Ognuna delle adi La mannaia Sciolto, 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 sciolto Ha immune già Purca Ho, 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 ho Ho, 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 ho E il boia è andato Occhio che c'è altra gente Ultren Devi fare di meglio Devi fare di meglio, amico Il boia si diverte A infliggere dolore